Rieccoci, amici delle recensioni. Quindi niente, oggi passo la giornata un po' così e infatti adesso vi recensirò un altro prodotto sempre di Biofficina Toscana ed è una cosa che a me piace tantissimo fare, come avete potuto vedere anche in uno degli ultimi post, cioè se non proprio l'ultimo post, ovvero quello in cui ho fatto la maschera con l'Amla, sì, perché io sono una patita per le maschere. E questa in particolare è la maschera in argilla viola detox lenitiva alle mucillagini di Malva Bio Toscana. È questa qui, questa confezioncina qui. E non so quanti utilizzi ci si possa fare. Io l'ho già usata una volta e ancora ce ne spero almeno per altre 2 volte. E ho preso questa maschera perché l'argilla assorbe un po' le impurità presenti sulla pelle. Io che ho la pelle mista ne ho super bisogno perché ho la fronte super grassa e infatti questa dà un'ottima mano contro le impurità facciali, si dice. Vabbè, e niente, prezzo sui 4-5 euro. Comprata sempre da Italy a Roma e nulla. È super buona e sì, perché tanto è bio, quindi io, cioè, che vi posso dire una cosa bio? Io amo il bio e quindi niente, una maschera all'argilla viola ricca di minerali ma micronutrienti con un effetto detossinante per una pelle sana, elastica e levigata. L'argilla agisce in sinergia con le mucillagini di Malva Bio Toscana dalle proprietà lenitive e idratanti. Sì, perché questa qui è lenitiva. Sì, maschera in argilla viola detox lenitiva, quindi immagino che abbia un buon effetto anche contro tipo l'inquinamento in città e cose varie. E grazie anche alla presenza di sostanze emollienti, questa maschera ha una consistenza cremosa, confortevole sulla pelle che lascia pulita e riequilibrata. E applicare sotto il viso in una zona specifica, come vedete, io ho detto che ho la fronte grassa, infatti potrei anche applicarla solo sulla fronte. Per un uso multimasking combinato con le altre maschere in argilla Biofficina Toscana. Sì, ci sta di questa linea altre 2-3 maschere, sempre con l'argilla, però di altri colori, ecco, questa è viola e le altre non ricordo di che colore fossero, però vabbè, alla fine compratele, ne vale la pena. Il bio è sempre la soluzione, amici. Un bacio, ciao.